Anci, Gian, siete tristi? È l'ultimo giorno di sette oggi Quindi non ti vediamo più? No Alla fine, è l'inizio Non ti vediamo più? Yeah! Non la vediamo più! Che bello! Cattivi! Stanno andando via? Stanno andando via? No, allora no! Film! No, mi vergogno nientissimo C'ha ragione! Mi vengo a chi non vuole fare discorso! Grazie, grazie! Oggi abbiamo la nostra prima scena insieme Con questo bel pazzo di manzo L'ultima settimana Però abbiamo la prima scena? Prima scena insieme? Sì, io sono Chiara, ti ricordi? Strano, sì Ah, bene Tanto ci siamo conosciuti oggi Nella luce, come Dio